Sono demolito. What's up, Van der Bragottel? Oggi sono super felice, infatti sto per provare a compiere la Bragottata 2023. 200 e passa chilometri con più di 1000 metri di dislivello, non che farò mai, solo per provare a disegnare un qualcosa. Gavia copia ben fioi. Ma per scoprirlo e scoprire quanto sono mona, dovrai guardare il video fino alla fine. Mi raccomando, Accendiamo il ciclocomputer e la mappa, perché oggi mi servirà. E partimo. Manco a dirlo, la partenza dalla città più bella del mondo, ovvero Bassano del Grappa, fioi. No Guinea. Ma in cosa consiste tutto sto bordeo? Oh. L'idea di oggi rappresenta quelle idee malsane che avevate da bambini, ma che per vergogna o per qualsiasi altro motivo non siete mai riusciti a realizzare. Ciò che però differenzia l'essere bambino dall'essere adulto è che questa è una vera e propria sfida. Fai voi altri 200 passa chilometri. Anche perché i metri di dislivello li farò praticamente subito. Guarda qua, facendo i primi 8 km di salita che portano al Monte Grappa da Semonzo. Ese dura, 8% di media. Vabbè, con calma, 28 tornanti, piano, non devo farli tutti. Quello che ho capito di una sfida endurance è che bisogna risparmiare l'energia il più possibile, soprattutto all'inizio, e non partire subito a bomba. Ma piano, Roby. Ma vai, mona. Butta giù 2 cambi, sui piedi sui pedali. Dai adesso, dai, non pensare a quanto ti manca. Tipo 8 ore. Sta a sentà. Dove Vetto? Sta buon, respira. Butta giù 2 cambi e va su tranquillo. Sei al secondo tornante e vedi già le madonne. Avete visto? Lascia un like se hai visto la Madonna come me. Saresti davvero una bella persona. Bella zi. Ciao Prat. È mica da tutti vederle sui tornanti. Un Gruber e un Maffei. Ciao patatini. Via prima che mi ciappa a scarpare. Però guardate che panorami che si vedono andando in salita. Sì, anche a Gesù, quello non manca mai, anche se io vedo più madonne, Madonna, che fatica! Non ci crederete, ma per disegnare un percorso simile ci ho impiegato più o meno una settimana a suon di tentativi. Non è facile! E la cosa buffa è che tutta questa salita la faccio solo per la chicca finale del disegno. Non avete idea? Sarò ebete. Nel frattempo madonne in doppia cifra. Le avete vista che voi, Lo so. Buon gustai. Madonna, non finisce più. Il pezzo più duro ovviamente alla fine, e dopo uno svariato numero di tornanti, benvenuti al Pupolo. Che se sarà? E io che volevo bere un birrino. È destino, oggi. Però guardate che meraviglia. E non parlo solo della mia bici, link in descrizione. Bellissimo, ma che panorama c'è da quassù. Qui si lanciano i deltaplani, e mi sta venendo voglia di buttarmi giù anche a me. E quassù si conclude anche la parte più impegnativa del giro, o forse no. Ma ora giacchettina e voilà, e pronti a tornare giù per la stessa strada della salita. Quindi giù sui manubri, fioi, e via casato. Pian. È pieno di foglioline per terra. Sì, ma sto tornante qua, giù il ginocchio alla Bezzecchi qua. Vado. Marco, sei fiero di me, vero? Neanch'io arrivo così forte in fondo al Mugello, Roby. Ma no! Giù, Vetto, Roby! Salve. Attenzione, asfalto perfetto, ma è pieno di fogliame, va piano. Vabbè, accelera! Guarda qua il tornante panoramico! Ma dove sei? Ad Assen? Bellissimo! È troppo la tua, la discesa! Rilancia pure! No, va piano, che ti viene mal de panza! Rettilineo finale! Frena! No, vai a manetta! Vado! Discesa finita, e dopo solo 23 km e 6 birrette consumate, mi appresto a farne altri 180. Di pianura praticamente. Togliamoci la giacchetta, va. E voilà. E ora iniziamo a farci veramente del male tra statali, drittoni e traffico. Ben cari, ho già le gambe dure, ve lo dico. Ma devo farcela. Rota extra a profusione oggi. E come immaginavo, ho problemi di mappa, fioi. Non posso sbagliare il percorso, ma continua a succedere. È un po' un casino così, Giù di qua. Proviamo. No, una gravel. Porca. Non sono sicuro che sto facendo la scelta giusta. Bello, strade bianche. Dal Veneto alla Toscana sei un attimo. Ma che tracciato hai disegnato? Per fortuna ci hai messo una settimana a farlo. Ah sì, c'ho. Attraversamento anche del fiume. Ottimo. Ma come ho disegnato il percorso? Col cueo? Dai che forse è finita. Forse. Maria! Che controllo comunque. Ma dove? Ma dove? Aia. Comunque questa bici è incredibile. È veramente versatile e comoda. Prima o poi la modificherò. Spoiler. Shh. C'è qualcosa che non va nel mio percorso. Ancora sterrato? Se non buco oggi, non buco mai più. Adesso l'ho chiamata. Aggiornamento medico. Ho superato i 50 km e le 9 birrette. Non sono proprio in formissima, ma tengo botta, fioi. Ho finito l'acqua, go fame, go se, me scampa da pissare, autogrill. Direi che è il momento di fare una pausa. Peccato che ennesimo tratto sterrato, ma dove sodrio andare? Volevo trovare un bar. No, i Gevari. Ora capisco perché a volte Gruber mi chiama Google Maps. Ho ufficialmente bisogno di un bar. Un miraggio, distributore e bar. Speriamo bene. Prima reale pausa del giorno. Ci voleva. Con tanto di cocchino, a birra dopo, con calma. Buon, pausa fatta. Baretto Kuwait.
Un bijou, peccato che non so dove sono. Ma ora rimettiamoci in marcia e via la Van Aert. Non avete idea di quanto sono controvento? Ma cambia, è come se cambia, ma non si molla mai, gomma e gambe. Tra le altre cose sono vicino a Cassago de Pianiga, che se non vi dicesse niente, Roma terra morti de sì, me l'avevano anche dedicata allo Slam Dunk. Allora direi che gli dedichiamo la prossima canzone, visto che è arrivato qua in bicicletta, abbiamo tirato via anche un reggiseno, fratello. Grazie. Ma parlando di cose meno serie, ma quanto è bella la bicicletta! Da quando ho cominciato a pedalare un pelino più seriamente che usarla per andare al bar a fare aperitivi, cosa che faccio ancora, ho capito che non solo mi ha portato a visitare posti incredibili, che magari andando in macchina non avrei avuto occasione di vedere così bene, ma mi ha anche costantemente messo alla prova, facendomi superare negli anni quelli che credevo fossero i miei limiti, sia di resistenza fisica che soprattutto mentale. E quindi che si fottano i tempi, le medie orarie, chi va più forte e chi se la mena, che alla fine nessuno è un pro, Quello che però posso dirvi è di andare in bici, perché oltre a far bene fisicamente in un modo incredibile, vi toglie tutti i pensieri e credo sia uno dei migliori investimenti che potete fare a lungo termine, perché vi fa vedere tutto il mondo alla giusta velocità, oltre che a farvi consumare un numero di birrette indefinito, che poi diciamolo, non vi spacca le ginocchia e vi tiene anche in forma per trovare della bella mona. Più o meno, magari questo non è il mio caso. Ma che meraviglia sto pezzo! Guarda! La giungla! Bellissimo! Non so neanche a metà. Nel frattempo sto disegnando la parte bassa del mio progetto e per fare un qualcosa di tondo, che dopo capirete, credo di aver inserito inavvertitamente circa 600 curve. Beh, ma neanche ai mondiali di Glasgow? Madò! Occhio qua, occhio! Un classicone ormai. Sono esattamente a metà, 14 birrette consumate e so finito fra una calza, ma non si molla. Per fortuna ci sono le Rota X che mi danno stimolo. Sì, stimolo da Drio. E dopo aver attraversato tutta via Pelosa, preferisco depilata, grazie. Sono a 10 km da Vicenza. In pratica mi mancava Rovigo e Verona e che avevo fatto il giro del Veneto, ciò per un disegno. Maria, 120 km e 16 birrette. Ho bisogno della pausa. Oh, eccolo qua il baretto giusto. Proviamo. Comincio ad accusare un pelino di stanchezza. Sono demolito, ma ripigliamoci. Oh, i baretti dei paesini sono sempre i migliori. Che bello il Veneto. Dai che andiamo, dai che andiamo. Altra ciclabile meraviglia, guarda che roba. Non a caso è la Treviso Stiglia. Bellissima. Se arriviamo a 10.000 like magari un giorno vi faccio un video, vedete voi altri. E se hai messo like sei una bella persona, altrimenti guai. Socopà. Madò, sembra l'entrata di Mordor, provincia di Padova. Radici, go bye che vibra. E guarda che robetta. Non l'avevo mai fatta, ma purtroppo tutte le belle cose finiscono. E sempre per volontà altrui, Aggiornamento del 150° chilometro, 19 birre consumate e benvenuti nella splendida cittadella. Guarda che robetta. Mia seconda casa, Ma che spettacolo le mura. Bellissimo. Oh, fermatevi al Cetra a bere una birra e alla trattoria del borgo a mangiare i bigoi. Ciao Ricky. Lì invece prendo le crocchette per Ugo e con il rientro a Bassano del Grappa ora mi manca solo l'ultima poesia, che tradotto sono altri 30 km. Vabbè. Ma non perdiamoci d'animo. Guardati, quanto sei bella. Che spettacolo sto viale. Sole che se ne va, accendiamo le luci e anche quella da Drio e prepariamoci all'ultimo strappetto. So finito, però sento il profumo dell'arrivo, dell'impresa personale. Non che credo, fioi. Ho quasi riacquistato energia al pensiero. No, non è vero. Sono distrutto. Dai Roby gasato. Sui piedi sui pedali, scafoide rotto, ce ne sbattiamo. Alla Pogacar. No, sta a sentare che non te senti più le gambe e neanche al culo. Butta giù un cambio e va tranquillo. Ultimo giù sui manubri. È incredibile sta roba, come la stanchezza si diradi quando stai per raggiungere un obiettivo. Aspetta a parlare, che te manca ancora 20 km. Ultima Rota X, Ale, e sbagliando strada fino alla fine, non sarei io se no, alla soglia delle 9 ore in bici, di più di 200 km e di quasi 23 birrette consumate, posso dire di avercela fatta. Non ci credo ragazzi. No, non ci credo. Sono riuscito a completare il disegno. Assurdo.
Ma la conclusione? Quest'idea mi ha convinto che anche se quelle cose che immaginavi da bambino ti sembravano stupide o prive di senso, quando c'è sudore, fatica, inventiva e un briciolo di pazzia che ti aiuta a superare qualsiasi tuo limite, beh, tutto questo rende la vita migliore e divertente. Non smettete mai di sentirvi bambini, non crescete. L'ingenuità sincera e i sogni che ci portiamo appresso ci tengono in vita più di ogni altra cosa. Ne sono convinto. Sì, vabbè, ma alla fine che cosa ho disegnato? Beh, oh! Che poi tutta quella salita iniziale. Fioi, un pisello senza sborrata che pisello è? Daia, le cose o si fanno bene o non si fanno. Tutte me le bevo adesso. E non sto parlando della Coca-Cola, Succo d'ananas, già sapete.